qui ci sono orsi? はい、います。Buongiorno! 全部が命だからみんな生きてて Quella che stiamo percorrendo è la via del Nakasendo, una delle più antiche e più storiche di tutto il Giappone. ありがとうございました。 What's happiness for you? まあ、人生の哲学。 Il mio nome è Giuseppe e ho una missione: girare il mondo per incontrare i personaggi più straordinari del pianeta e fargli una semplice domanda: cos'è per te la felicità? Benvenuti nel progetto Happiness. Tokyo, con i suoi 40 milioni di abitanti, è la città più grande al mondo, ma è anche la più tecnologica del pianeta. A partire dagli anni 50, la capitale nipponica diventa il simbolo di un vero e proprio miracolo economico del Giappone, che dalle ceneri della Seconda Guerra Mondiale resuscita come la seconda potenza economica al mondo, puntando tutto sul progresso tecnologico e sull'innovazione. Oggi viene soprannominata la Cyborg City, ma è davvero questa l'anima del Giappone? Stiamo per iniziare un viaggio indietro nel tempo. Comunque, nell'immaginario collettivo il Giappone è sempre visto come un grande robot super tecnologico, ma a parte Tokyo, Osaka, nei piccoli paesini usano ancora il floppy disk. E so che può sembrare assurdo, ma è proprio così. E anzi, questo contrasto così forte tra passato e futuro lo si può vedere in un posto molto speciale sulle Alpi giapponesi, dove il tempo sembra essersi fermato all'era dei samurai. E noi stiamo andando proprio lì. Pazzesco, è tutto come negli anime. Questa è la prima tappa, Nagiso. O forse c'è scritto stazione lì, non lo so. È tutto totalmente diverso da Tokyo, ma c'è una costante. Le macchine mi fanno sempre sorridere perché sembrano delle lavatrici sulle ruote. Non sapete che emozione per me essere qui, perché avevo sognato questo momento da tantissimo tempo. Avevo già visitato il Giappone tante volte, ma non quello vero. Qui si respira la cultura e la storia del Giappone, perché quella che stiamo percorrendo è la via del Nakasendo, una delle più antiche e più storiche di tutto il Giappone. Tra il 1600 e il 1800 collegava Kyoto, che era l'antica capitale, a Edo, che è l'attuale Tokyo. La peculiarità di questo sentiero è che nei secoli, ogni 10 km, si sono create delle città bellissime come questa, che sono chiamate città postali perché erano dei veri e propri centri di comunicazione. Qui funzionari governativi o corrieri venivano per consegnare o ricevere informazioni importantissime. In più era un luogo in cui mercanti, viaggiatori, monaci potevano fermarsi per riposare, cambiare i cavalli, ed erano protetti perché i briganti avevano paura di venire qui, perché queste città erano protette dai samurai. I samurai erano guerrieri coraggiosi, abili maestri nell'arte della guerra e disciplinati nelle arti marziali, ma allo stesso tempo raffinati studiosi delle arti e della poesia. Questa doppia natura rifletteva l'equilibrio tra forza e saggezza, che definiva il loro essere. La loro vita era definita dal Bushido, un codice morale basato su principi come il coraggio, l'onore e la lealtà. La morte in battaglia era preferita alla vergogna e il servizio al proprio signore feudale era una responsabilità sacra. Ancora oggi l'eredità dei samurai persiste, incarnata nei valori intramontabili del coraggio, dell'integrità e dell'autocontrollo. Attraverso il tempo, i samurai rimangono testimoni di un'epoca passata, ma il loro spirito vive, immortale, nella cultura e nell'identità del Giappone. All'improvviso, da una casa tradizionale sulla via, appare un signore con un mappamondo in mano, che mi chiede di indicargli da dove vengo. E così, in qualche modo, incominciamo a parlare. Where do you sleep? Sleep. 布団で sleep. Here. Futon. 布団。 Futon. 89 year old. 89. 89 year old. 89. 89. Young man. È arrivato il postino, quindi il proprietario di casa è un attimo impegnato. Ha 89 anni, ma nell'elasticità di un bambino. Io non riuscirei mai a inginocchiarmi così come lui.
Okay. This one, living room. Vediamo. Ah, certo. Futon. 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 Futon? Here. Questo è futon. Perché praticamente adesso sembra vuota, ma perché loro prendono i futon, che sono i loro materassi, risrotolano e dormono sui materassi, quando non devono dormire li rimettono a posto e quindi la stanza rimane vuota, semplice. Chiaramente tutte le case giapponesi tradizionali qui rispecchiano un po' la filosofia del wabi sabi, che è un po' dappertutto nella cultura giapponese, ossia della semplicità, della modestia. Se vediamo la casa è semplicissima, così semplice che sembra vuota, inabitata, mentre invece il signore la tiene intonsa, perfetta. Guarda come stendono le magliette. Pazzesco. Così non devono neanche praticamente stirare. Watashi wa video. Job, my work, video. 撮影に来たんでしょ。その辺がちょっとわからんな。Dura. I'm sorry. No. Do you have Wi-Fi here? So that we can... You Wi-Fi? You have Wi-Fi? Wife. Wi-Fi? Perché non abbiamo connessione e non riesco a comunicare Welcome to Tsunaga. con questo Thank you very signore, much. ma se ha il Wi-Fi Arigato. mi posso connettere in totale tranquillità, perché lo sapete che noi usiamo NordVPN. Da anni ormai tengo sempre attiva l'app di NordVPN per navigare online in totale anonimato, proteggendo la mia privacy e la sicurezza dei miei dati sensibili. NordVPN nasconde il mio vero IP e i siti che visito non sanno mai la mia vera posizione. In questo modo evito molte misure di censura o restrizione, tipo vedere la TV italiana all'estero, o all'incontrario, riesco a vedere serie TV straniere che non sarebbero disponibili sul mio servizio di streaming dall'Italia. O ancora più utile, ottenere delle offerte migliori su voli hotel, sempre cambiando la posizione del mio IP. Per me diventa essenziale soprattutto in viaggio, perché quando mi collego ai wifi pubblici può succedere che alcuni siano delle trappole usate da criminali per entrare nella mia rete e rubare tutti i miei dati. Mentre con NordVPN sarei tranquillo anche se dovessi commettere qualche errore o leggerezza, che può sempre capitare. In English no. Scottish. Scottish. No English, Scottish. Il signore è simpatico, però finalmente siamo riusciti a comunicare. Riesco a tradurre tutte le mie parole grazie a Google Translate, perché mi ha dato internet. Ma mi raccomando, quando entrate online su internet nei wifi pubblici, usate sempre NordVPN. Io vi lascio come sempre un link in descrizione per avere un'ottima offerta e provare NordVPN. Lui non ha bisogno di NordVPN, a lui non glielo dico di usarlo, perché guarda che cellulare che ha, bellissimo. 生まれてから89 year old. 89. Qual è la tua filosofia di vita per essere sempre felice? 人生哲学。難しいことを言うな。まず健康だからヤングマンで降りたいの。ヤングマンで降りただしぼんじゃなくてヤングマン。お酒少し。Sake. Sake, un pochino di sake. お酒少し飲んで結婚した時だからハネムーンから16 year I love you でそれが幸せ、だと思ってる。幸せ。Arigato gozaimasu. ありがとうございます。Thank you very much. Thank you very much Thank you very much. per questa bellissima chiacchierata. Yo, welcome to Tsunaga. ありがとうございます。 Arigato gozaimasu. Più ci abbassiamo e più c'è il desiderio di dire grazie, quindi vediamo se arigato. Si è abbassato ancora qui. Ok, ありがとう。 Arigato. Grazie. Grazie mille. La via del Nakasendo attraversa foreste di cedri maestose, che però non sono apprezzate soltanto dai pellegrini, ma anche dagli orsi, ed è per questo che ci sono lungo il tragitto queste campanelle che devono essere suonate così per avvisare anche gli orsi del passaggio dei viandanti. Più mi addentro nella foresta e più sento in lontananza una campanellina che sembra muoversi tra gli alberi, e così decido di seguire il rumore e scopro che è un cercatore di funghi che, per tenere lontani gli orsi, ha una campanella appesa alla cinta. Io lo sto seguendo, non so
se lui sia felice che io gli stia tenendo un po' di compagnia durante questo sentiero. Però sono curioso di vedere cosa fa. La comunicazione è molto debole perché devo tradurre sempre tutto, però più o meno ci stiamo capendo. E ho capito che lui è un raccoglitore di funghi e ha anche piazzato, se ho capito bene, delle trappole per degli animali. Non ho capito, adesso se stiamo andando lì. Però sembra un personaggio interessante. Forse devo fare una domanda essenziale da sapere qui. Che sushi senti? Certo Matti, dove sei? Qui ci sono orsi? Ho paura della risposta. はい、います。 Ah, ok. E se lo incontriamo, cosa dobbiamo fare? もし彼に会ったら私たちは何をすべきでしょうか。絶対動かないでください。 Ok, ok. Ha delle scarpe curiosissime che sono le classiche giapponesi che si chiamano chikatabi e sono quelle che dividono la luce da tutto il resto del piede e mi raccontava che gli danno più grip alla terra, quindi per lui sono perfette per andare in montagna. È controintuitivo, cioè sembrano praticamente delle ciabatte, però lui le usa in montagna e sembra che vada molto bene perché è velocissimo. Vai. Eat. Eat? Eat. Good. Eat. Ok, mi ha trovato dei funghi. Oltre a essere uno degli ingredienti più usati nella cucina giapponese, i funghi vengono largamente utilizzati nella medicina tradizionale per rafforzare il sistema immunitario, aumentare la resistenza e ridurre l'infiammazione. Per questo motivo, nelle leggende folcloristiche giapponesi si racconta che mangiare funghi renda immortali. 森にいると周りの音が静かになって耳も澄まして体にマイナスイオンも吸収できるので非常にリラックスできます。私の生きがいはこの山と共存して、生活していくことです。この地で自分でこの里山と一緒に共存していく生活がもっと長く続けばいいと思う。それが自分の幸せにつながると思っています。 Nella cultura giapponese, questa connessione con la natura viene chiamata Shinrin-yoku, ovvero bagno nella foresta. È una pratica millenaria giapponese che consiste nell'immergersi nella natura, specialmente nelle foreste, per ottenere benefici per la salute mentale e fisica. Non si tratta solo di una semplice passeggiata in mezzo alla natura, ma di un'esperienza di connessione con l'ambiente naturale, sperimentando suoni, profumi, la luce e il contatto con gli alberi e le piante. I dottori giapponesi la prescrivono addirittura come cura per ridurre lo stress, la depressione e migliorare il sistema immunitario. Attraverso la sensibilizzazione sensoriale e l'attenzione ai dettagli, il bagno nella foresta offre un'opportunità di riflessione e contemplazione. In un mondo sempre più veloce, questa pratica invita a rallentare, riflettere e trovare il nostro equilibrio in un mondo sempre più veloce. Anticamente i pellegrini che percorrevano il sentiero del Nakasendo dormivano nei mishuko, che letteralmente vuol dire casa della gente. Praticamente sono case di famiglie locali che aprono le loro porte alle persone, i viandanti, i viaggiatori che passavano e passano di qui. Infatti noi stiamo andando a dormire proprio in uno dei più antichi della zona, un mishuko che ha quasi 300 anni, in cui hanno dormito anche grandissimi samurai. Ognuna di queste casette ha un particolare molto speciale, come per esempio questa. La vedete quella palla là sopra? Si chiama Sugidama ed è una palla composta da rami di cedro che inizialmente sono verdi, ma quando diventano marroni vuol dire che il sake è pronto. Infatti la si trova fuori dalle fabbriche di sake, quindi presumo che qua dentro producano sake. Ogni posto che incontriamo, ogni casetta che incontriamo ha una particolarità come questa. Ecco, questo dovrebbe essere il nostro mishuko e quelli sono i materassi che vengono tenuti fuori durante la giornata per prendere aria e sono quelli che servono per dormire sopra il futon, che è praticamente un materasso che sta sopra il tatami, ma adesso lo vedremo. Finalmente siamo dentro al mishuko ed è meraviglioso. È un mishuko storico, secolare, mi stava raccontando Yoko, che è la proprietaria di
casa. Yoko, sumimasen. Lei è Yoko, la proprietaria di questo Mishuko, e mi sta spiegando che è così antico che anche dei samurai hanno dormito qui. Samurai slept here also. Yeah. Long time ago. E niente, adesso lei sta preparando questa che è la nostra stanzetta. Questo è il futon. I think so. Futon, Yeah. tatami. E quello è Yukata. yukata. Yukata come like pigiama o Yeah. like pigiama. Yeah. Ok, perfetto. Arigato. Allora non la voglio disturbare troppo perché è presa, intenta a sistemare le stanze, però noi ci siamo sistemati qui. Lì c'è Nick, dormirà lì ed è molto bello perché è davvero accogliente. Si cammina senza scarpe. Bisogna sempre stare un po' attenti dove si cammina perché la casa, il tetto è molto basso, però il Mishuko rispecchia perfettamente la filosofia giapponese, soprattutto in casa, perché è tutto minimale, tutto ridotto all'essenza per dare più importanza a ciò che serve veramente. Per esempio questa è una stanza da letto in cui troviamo il futon, che è questo materasso su cui si dorme direttamente a terra. Questo è il classico tatami e guardate che curioso, loro non coprono tutto il primo livello, ma lo coprono soltanto la parte da dove si dorme, e questo lo lasciano aperto per renderlo più facile quando si deve inserire. Questo è lo yukata, che è il classico pigiama che si usa in casa, quindi dopo me lo metterò. E la cosa che però mi fa impazzire di più è lo shoji, che sono questi pannelli scorrevoli che sicuramente non saranno il massimo per isolare la stanza dal freddo, però sono fatti con carta di riso di solito o di gelso per permettere di avere una luce più morbida dentro casa e quindi riuscire a rompere i raggi del sole ed avere sempre quell'equilibrio anche per quanto riguarda la luce. Tutto quello che c'è in una casa giapponese è pensato ed è sempre stato così da secoli. Questa stanza accoglie e riceve viaggiatori da tutto il Giappone che si appoggiavano qui per giorni per riposarsi e poi riprendere il loro cammino. E stanotte tocca a me. Yoko e il marito mi invitano a bere il tè con loro e io ne approfitto per fargli qualche domanda. Mi piacerebbe parlare in giapponese per capirti subito, ma più o meno con la tecnologia ci capiremo. Do you think that here samurais rest Yeah. and slept? Yeah, Yes? yeah, yeah. Samurai? Yeah. そこの区画は馬が止まっていたって言って For horses. ホース Yeah. 馬がとても大事だった時代でも昔の人は小さかったからみんな頭をぶつけるって言って It was always yours, of your family. Yeah. Always. He's ninth generation. お金では買えない歴史のあるものに携わってまあそんな中で興味を持った外国人の方々が見に来ていただけるっていう最高のものがここにはあると思っています。 Qual è la filosofia giapponese dietro al Mishuko? まあ来た人が笑顔になることだよね、スマイル。そしてご飯も自分の家で作ったものを提供したり、とにかく喜んで帰ってもらうことを守る。まあここに生まれてここで死ぬですよね。 This house has a very long story. Yeah. Here, so many people live, pass. This house is living. Arigatou gozaimasu. ありがとうございました。 Super interesting. Very interesting. Devo bisbigliare perché qui le pareti sono letteralmente fatte di carta, ma per me questa notte sarà molto speciale perché dormirò in un Mishuko così antico che ci hanno vissuto addirittura dei samurai veri, e poi dormirò con un yukata su un futon e un cuscino di legno, quindi una notte veramente speciale. E in più sarà la prima notte in cui spegnerò la luce così, più o meno.
quasi. Buonanotte. Sulla via noto il giardino di una casa piena di sculture intagliate nel legno. E come spesso succede su questo cammino, le persone lasciano la porta aperta perché sono contente di accogliere i pellegrini per entrare in contatto con mondi lontani. Guarda questo giardino. Dovrebbe essere il giardino dello scultore che intaglia il legno e se c'è potrebbe essere interessante incontrarlo. Konnichiwa. Konnichiwa. Nice to meet you too. Mi ha appena detto che è morta sua moglie 2 anni fa e adesso ha fatto una preghiera qui insieme a noi. What was her name? Her name? Mariko. Mariko. Beautiful name. 여기가 고르미 수미. Sumi. Watashi wa Giuseppe desu. Giuseppe. 이제빼요? Giuseppe. 유즈페. Giuseppe. 유즈페. Giuseppe desu. What is your country? Italy. 이태리. Italy. buongiorno. Arigato. Mi ricorda tantissimo l'incontro che avevamo fatto in Islanda. È uguale praticamente, però in Giappone. Wow, what is this? Well, when someone put the money, so after Many. no need. Pensavo fosse un altarino dove i clienti mettevano un'offerta, mentre invece mi spiegava il signore che qualcuno ha messo una monetina qui e da quel momento l'hanno riempito di monetine, ma lui dice no, non ho bisogno.昔は有名な侍もいっぱいね、江戸と京都と江戸ね、たくさんの侍、いろんな外国の人来てくれる、とても楽しい、こんなとこにいて世界中の人から会えるとてもハッピーね。Che cos'è per te la felicità? あなたにとって幸せとは何ですか？ È durata molto di più, ma a voi lo risparmio. 私はずっと小さい時から子供の時からずっと幸せでした。今も幸せです。日本は幸せな国だと思いますね。とっても今私は一番心配しているのはウクライナとかね、の人たちはねとんでかわいそうだなと思いますよ。やっぱり幸せって平和でしょ、平和。 Questa sorta di viaggio nel tempo attraverso le meraviglie nascoste del Giappone mi sta regalando paesaggi incantevoli dipinti dalle stagioni, sentieri di pietra che narrano storie antiche e villaggi che preservano le tradizioni, ma soprattutto l'opportunità di entrare in contatto con persone che ancora custodiscono l'essenza del vero Giappone. Ciotto Japanese. Translate. Ci proviamo. Io sto facendo la via del Nakasendo per scoprire il Giappone vero. Lei cosa sta facendo qui? Che lavoro fa? 今畑の仕事をしています。Oh. So. で、 So desu ka? はい、で、 Forse. So due parole in giapponese. So desu ka, credo voglia dire ok. E la signora sta coltivando il suo orticello. Posso venire con lei a vedere il suo orto? はい、はい。行けますよ。はい OK で、 OK どうぞ。ありがとう。はい。ありがとう。あ、これは？あ、 It? そういい。 Spero di aver capito うん。 bene. サラダとか料理に乗せて。 Spicy. スパイシー。
Buoni? Sono buoni. Ciotto Matte. Kudasai. はい、大丈夫です。Come ti chiami? あ、私はミサオです。 Misao des. Giuseppe ミサオ、 des. ジュゼッペです。よろしくお願いします。Vediamo se mi fa mangiare anche questa. で、食べれるんですけど、こうやって、これはこれはマコモ、これはマコモって言うんだけど、マコモのね、根っこのところにできる、これはね、マコモタケっていうんです。 Macomo. マコモタケ。 È buonissimo, sa di una sorta di zucchina cruda e cocco. Snack. Japanese snack. ネック。ね、 Oishi. あ、美味しい。 Oishi. あー Ci ho provato. そうで、このね、下の地面もみんな生きてる全部生きてるんですね。みんな生きてる。だからね、だからなんだろう、この農業やっている時にもみんなね、一緒にこう自分がやるんじゃなくて一緒にやってる。それから育てるんじゃなくて育ってくれてるっていう。Comunicare in Giappone è complesso, ma in realtà attraverso la loro gentilezza autentica e bontà di cuore diventa in qualche modo possibile. E anzi, si impara tantissimo, soprattutto quando scopri che puoi parlare anche in inglese. I think every presence, every being has consciousness, 意識 spirits. One life has life, and everything, every being has life. And this life, we human or animals and plants or birds, insects, everything is from the same thing in very ancient time. We are traveling around the world to understand how happiness can change all over the world. I really would like to know what's happiness for you, because you feel so connected to nature, and I'm curious to know what's happiness to you. I feel just happy with everything, and most of all, I am here or with in my garden. I'm happier. ね、自然は本当に何でも教えてくれるし、なんで Nature is my teacher. And buddies and friends,なんていうのかな、I feel happy. Ho voluto percorrere la via del Nakasendo con cuore aperto, accogliendo qualsiasi cosa succedesse sul mio cammino, proprio come si fa nelle grandi avventure. Ripercorrendo le orme di fieri samurai, avventurieri e sognatori, mi sono ritrovato immerso in un mondo di bellezze senza tempo, foreste millenarie, villaggi che sembrano dipinti viventi e panorami che tolgono il fiato, che insieme creano uno spettacolo che va oltre le parole. Eppure, la vera ricchezza di questo cammino non risiede solo nelle sue bellezze naturali, ma nei volti sorridenti delle persone che popolano questi luoghi, custodi della saggezza di un tempo dimenticato e testimoni di una cultura antica, dove il rispetto per la terra si tramanda come un'eredità preziosa. In questo Giappone, lontano dalle grandi città, il tempo sembra scorrere con un ritmo diverso, un tempo dove c'è spazio per la gentilezza incondizionata, per la curiosità e per la cura dei piccoli gesti e dell'essenziale che definiscono da sempre e per sempre questa millenaria cultura.